Da un po' di tempo mi sveglio presto la mattina, presto vuol dire intorno alle 4:30-5. E ho preso l'abitudine, prima di andare a lavorare, di farmi una passeggiata sul lungomare e fotografare il sorgere del sole. Ho visto che la savana somiglia al giardino della mia campagna, che il genio di Palermo affama noi e incanta gli altri. Ho visto una villa sparire in un sacco e riapparire come palazzo. Il 28 ottobre 2014 i sogni nascono all'alba. Alle 17:30 vi aspettiamo alla ex Real Fonderia di Palermo per una mostra fotografica molto particolare, una raccolta di parte dei lavori di Salvatore Rizzuto Adelfio, fondatore di Altroquando Palermo, che ricordiamo a un anno dalla scomparsa. Poeta dell'immagine che ha inciso molto sulla cultura alternativa locale e ha lasciato un patrimonio di scatti di grande valore, scatti sulla sua città, sorpresa in un momento in cui è particolarmente vulnerabile, forse più vera. Sognante, l'alba. Inaugureremo la mostra con un breve reading, leggendo alcune pagine dei diari di Salvatore e rivivremo i suoi pensieri e le sue emozioni quando camminava sul lungomare di Palermo e fotografava il sorgere del sole. Ci aiuteranno i nostri gemelli ormai quasi siamesi del collettivo Abattoir. Ma non finisce qui, perché la mostra alla ex fonderia sarà soltanto il punto di partenza per un cammino, un itinerario che riguarderà il centro storico di Palermo in direzione del mare. Il tragitto che Salvatore materialmente percorreva quando scattava le sue fotografie al mattino. Tante librerie, taverne, botteghe di artigianato, centri sociali, bar e tanti altri hanno aderito a questa iniziativa accettando di ospitare delle micromostre con pezzi inediti sempre aventi per tema l'alba fotografata da Salvatore Rizzuto Adelfio, oltre a esporre una locandina con una lista di tutte le attività che hanno aderito al progetto. Questo fino al 3 di novembre. Troverete la lista delle attività che partecipano alla manifestazione in coda a questo video e anche nella descrizione. Insomma, una commemorazione che si apre con una mostra, ma che si propone di essere un cammino comune verso il mare di Palermo, alla scoperta dei meravigliosi scatti e di quelle emozioni che Salvatore Rizzuto Adelfio ci ha lasciato, perché ci sarà sempre un altro quando. Torno dall'Africa, tanto che fa, corro nei vicoli di una città. Vicoli, vicoli, vicoli fa, vicoli, vicoli, vicoli fa. Il vicolo asciutto, il vicolo morto, il vicolo unto è quello del punto. Nel vicolo strano mi guarda il sovrano. Vicoli, vicoli, tanto che fa.